Trump è diventato presidente il 20 gennaio. Che portafoglio azionario dobbiamo avere in questo momento? Ok, nel video di oggi, ragazzi, andremo a vedere 20 azioni con le quali andremo a comporre un portafoglio diversificato e sostenibile nel lungo tempo. Quindi ragazzi, state collegati fino alla fine, sarà un lungo video nel quale vi mostrerò una per una le 20 azioni, quindi state qui. Prima di tutto partirò spiegando qual è la metodologia che ho utilizzato per andare a creare questo portafoglio e poi vi elencherò una ad una le azioni che io inserirò o terrò in considerazione per il portafoglio che ora andremo a costruire. Qui ragazzi siamo sul canale M per Money, il canale che cerca di promuovere un'attività di gestione del proprio denaro, del risparmio del proprio denaro, ma anche di come investirlo per far crescere il proprio benessere personale e familiare. Quindi ragazzi, iscrivetevi al canale. Ma parto subito spiegando qual è la logica che c'è dietro questo portafoglio che andiamo a creare. Prima di tutto io sono partito cercando una diversificazione settoriale. Quindi cosa vuol dire? Vuol dire che non ho e non mi piace creare dei portafogli dove all'interno ci siano delle azioni afferenti sempre allo stesso settore. Quindi vi faccio un esempio. Molto spesso adesso va il fatto di andare a prendere delle azioni che sono sulla cresta dell'onda, no? E vi parlo di Nvidia, di Palantir, tutto ciò che è afferente all'intelligenza artificiale. Quindi si dice, ok, acquisto questa azione, ne acquisto 10, 15, 20 mila euro, le metto all'interno del mio portafoglio, ma non c'è diversificazione. Perché? Perché poi magari nel mio portafoglio ho un titolo obbligazionario, o un ETF, ma la costruzione di un portafoglio sostenibile è fatta dalla scelta di settori diversi che possono bilanciarsi all'interno di periodi ciclici diversi economici. Okay? Quindi questo è un punto fondamentale, diversificare in settori diversi. Chiaramente questo portafoglio avrà una sovraesposizione in qualche maniera su titoli tecnologici, perché la tecnologia sicuramente ha l'aspetto grow, no, del nostro portafoglio, cioè quello che ce lo fa crescere nel lungo periodo, la tecnologia è quella che si sta evolvendo in maniera più veloce in questi anni e quindi è quella che porta più utili in questo momento, ma poi avremo una buona esposizione anche nel settore energetico e vedremo il perché, perché noi stiamo cercando di costruire qualcosa in questo momento storico sotto la guida di Trump. Chiaramente quello non sarà l'unico elemento. Però andiamo avanti, quindi abbiamo parlato di diversificazione settoriale. Una volta che abbiamo diviso e scelto diversi settori, quindi energetico, quella dei consumi discrezionali, quella delle infrastrutture e via discorrendo, abbiamo deciso di fare un'analisi all'interno di ogni settore che abbiamo scelto su quale fosse l'azione migliore in quel momento nel paniere di quelle azioni, cioè tra tutte le azioni tecnologiche, nel settore tecnologico abbiamo scelto quella che secondo noi è migliore per questo periodo storico, ma anche per la sostenibilità, quello che dico sempre nel long run, quindi per un investimento di lungo periodo, non solamente per il momento nel quale ci troviamo, che è quello della presidenza di Trump. Quindi confronto nello stesso settore tra le varie azioni. Un terzo elemento, secondo me fondamentale per costruire un portafoglio è quella di riduzione del rischio. Io sempre di più con l'età divento un fautore della riduzione del rischio. Non è un fattore determinato dall'età, ma dall'esperienza e anche dalla lettura dei grandi classici, e oggettivamente il punto fondamentale è quello di rischiare il meno possibile in comparazione con il rendimento che noi vogliamo ottenere, con l'obiettivo che abbiamo. Quindi sicuramente in questo portafoglio sono andato ad eliminare tutti quei titoli piccoli, e con titoli piccoli intendo magari delle azioni che hanno del buoni potenziale grow, ma hanno poca storicità, perché magari sono nuove o perché sono ancora piccoli in termini di capitalizzazione, e quindi sono andate a prendere solamente delle azioni molto spesso molto grandi, che hanno una grossa storicità
e quindi garantiscono una certa sicurezza e stabilità del portafoglio. Questo perché? Perché per un investitore piccolo-medio come noi l'importante è quello di non avere delle discese del proprio portafoglio infinite e fortissime, perché molto spesso ci creano dei problemi poi la notte nel dormire. Quindi io quello che dico sempre è: quando faccio un investimento lo faccio e riesco a dormirci bene la notte con quell'investimento che ho fatto? Se sì, lo faccio, se no, non lo faccio. Io in questo momento, per esempio, sto rivendendo molto la mia tipologia di investimento, perché sento che qualcosa non mi torna in questo momento, in questa fortissima esposizione azionaria in un portafoglio. Però andiamo avanti su questo discorso. Quindi, diversificazione settoriale, prendere le migliori azioni o la migliore azione all'interno di quel comparto settoriale, cercare di prendere delle azioni che comunque siano stabili e quanto più sicure, anche se parliamo sempre di azioni, e soprattutto, punto numero 4, fare un'esposizione equilibrata. Esposizione equilibrata vuol dire essere presenti con delle azioni, farci trovare pronti nei cicli economici. Okay? I cicli economici di solito sono fatti, per semplificare, di 4 momenti: il ciclo di crescita, il ciclo di recessione, quello che più volte è stato paventato in questi mesi, in quest'ultimo anno, e che ci si aspetta possa succedere magari nei prossimi anni, anche se adesso con la venuta di Trump si parla di un nuovo miracolo americano. Poi c'è l'ultimo momento di questa recessione, che viene visto come la depressione più totale, quindi una negatività fortissima dal punto di vista economico, per poi avere una ripresa. Ci sono delle azioni che rispondono bene all'interno di tutti questi quattro macro momenti, e poi ci sono delle azioni invece che non sono cicliche, ma vengono definite difensive, possono essere quelle sanitarie, che vanno bene in qualsiasi momento. Perché? Perché chiaramente ci sono dei prodotti, dei servizi che noi continuiamo ad utilizzare anche nei momenti magari di depressione più totale. La medicina la dobbiamo comprare, l'alimentare, il pane lo dobbiamo comprare, quindi ci sono degli elementi che vengono definiti anticiclici. Quindi all'interno di questo portafoglio diversificato, ma non eccessivamente diversificato, di 20 azioni, abbiamo scelto sia società cicliche, sia società che rispondono ad un criterio più di stabilità e quindi più difensivo. Quindi abbiamo scelto la crescita e l'aspetto di difensivo e di stabilità, perché alcune hanno anche dividendo. All'interno di questo portafoglio, chiaramente, per l'aspetto di crescita, perché come sempre in un portafoglio bisogna vedere l'aspetto di forza, no? Di tenuta al terreno, ma anche di crescita verso l'alto, e quindi di grow, di aspetto grow e di crescita, abbiamo puntato molto sui megatrend, cioè su tutti quei trend che si pensa diventino fondamentali nel breve, medio periodo per l'economia. E qui stiamo parlando di tantissimi elementi, stiamo parlando di e-commerce, perché l'e-commerce è una realtà da ormai oltre 10-15 anni, è un'esperienza consolidata, secondo me ha dei margini di crescita ancora incredibilmente fenomenali. Al momento è collegata solamente ad alcune aziende, ma potrà diventare potenzialmente molto più forte. In alcuni casi, in alcuni mercati non si è ancora espressa. Si pensa ad Alibaba in Cina. Poi sicuramente c'è la parola d'ordine di questo momento, che è l'intelligenza artificiale, perché l'intelligenza artificiale è qualcosa che in questo momento assolutamente non può mancare, perché diciamo che la conquista di questo territorio è un po' come la conquista dello spazio, cioè chi avrà il comando di questo aspetto potrà avere, come dire, arrivare prima su molti settori. Ipotizziamo di avere un'intelligenza artificiale che ci aiuta nell'ambito sanitario, arriveremo molto prima a scoprire determinate, a dare un progresso medico. Lo stesso vale per l'automotive e per qualsiasi altro settore. L'intelligenza artificiale attraverso il machine learning può fare quello che viene chiamato un quantum leap, cioè un salto fenomenale al nostro stile di vita e anche quindi a degli aspetti economici.
chi comanderà quella comanderà l'aspetto economico. E poi tutti invece gli elementi legati alla criptovaluta molto amati da Trump e quelli della cybersicurezza, perché in un momento nel quale stiamo vivendo, io lo definirei un duopolio, no, economico tra Cina, una lotta non solo economica ma anche culturale tra Cina e America. Noi siamo, come dire, la parte tra l'incudine e il martello, ma siamo una parte onestamente poco rilevante, cioè è vero che abbiamo, come dire, da un punto di vista economico siamo ancora fondamentali perché il nostro PIL è come quello cinese, anche leggermente più alto dal punto di vista europeo, ma dal punto di vista di prospettive future la Cina e l'America sono nettamente più avanti, stanno facendo una guerra tecnologica e quindi molto serrata. Si pensi alla discussione che abbiamo avuto su DeepSeek, dove da un momento all'altro questa società lanciata attraverso, come dire, un hedge fund è esplosa e ha fatto cadere le certezze sull'intelligenza artificiale di macro company. Quindi questo è un elemento che noi dobbiamo tenere in considerazione, la cybersicurezza. Non parlo solamente di attacchi informatici ai privati, ma proprio agli stati e agli enti governativi, alle imprese, che è poi il punto fondamentale, perché se io attacco le imprese di un determinato paese, attaccando quelle imprese vado a mettere in ginocchio un'economia. E questa sarà la guerra del futuro, non è solamente quella fatta di bombe e di missili. Quindi la cybersicurezza è un punto fondamentale. E poi io quello che ci tengo a sottolineare è che io credo fortemente, come vedete dai miei video, nella potenza americana, economica americana, questo indipendentemente dai pensieri laterali che ci possono essere, etici, meno etici, ma se dobbiamo andare a investire in questo momento dobbiamo andare a investire in America. Da 50 anni, 60 anni, 80 anni, i profitti in borsa si fanno in America, scusatemi, non si fanno in Italia, non si fanno in Europa, o meglio, si fanno molti meno, come dire, guadagni all'interno di un mercato come quello europeo, vuole dirlo, ma è così, e quindi andando a vedere agli aspetti americani, noi andiamo a investire totalmente in azioni americane. E qualcuno potrebbe dire, sì, ok, ma la diversificazione geografica è importante per mantenere un portafoglio equilibrato nel tempo, è vero, può essere vero. Io ritengo che, ragazzi, sono ormai una certa esperienza, una certa età, e da decenni che mi parlano di mercati emergenti che devono esplodere, che porteranno i guadagni, quindi metteteli all'interno del portafoglio, poi sono 30 anni, forse di più, che sento parlare di BRIC, di cose del genere, ma poi effettivamente io non vedo all'interno dei portafogli questi comparti che crescono come cresce l'America. Questo non vuol dire che nel futuro questi mercati emergenti o il mercato europeo non possa dire la sua, assolutamente lo farà, ma in questo momento nei ciclo di 5, 10 anni, 15 anni si vede che probabilmente l'America potrebbe replicare quello che è successo negli ultimi 10, 15, 50 anni. Però, per tornare al discorso, c'è una diversificazione geografica perché noi andremo a prendere delle azioni che hanno un impatto globale, cioè la Procter Gamble che andremo a proporre, ne parleremo a breve, sarà un'azione che vende prodotti in tutto il mondo, quindi ha una diversificazione generale perché la Gilet, l'aerosolio viene comprato in Italia, come viene comprato in Africa, come viene comprato in America, quindi è vero che ha sede in America, ma ha una diversificazione il prodotto globale e molto spesso questo viene dimenticato, no? Cioè, si dice, vabbè, ma hai solo azioni americane, sì, ok, ma se quel prodotto viene venduto in tutto il mondo ha una diversificazione geografica. Quindi, questi sono gli elementi che siamo andati a considerare. Avere una diversificazione settoriale, cercare le migliori azioni all'interno di quel settore, cercare di trovare quelle azioni che riducono il rischio e quindi possano creare una stabilità, ma sempre cercando una crescita e quindi cercando delle azioni che vadano bene in fasi cicliche e in fasi difensive, cercando quelle aziende che possono avere un aspetto grow
cavalcando i megatrend come e-commerce, AI, cyber security e Bitcoin, e cercando una diversificazione geografica inserendo delle azioni che hanno dei prodotti globali. Il settimo e ultimo punto è quello fondamentale del video, di cercare di trovare anche quei settori che attraverso la politica di comando di Donald Trump in questi mesi, in questi anni, in questi 4 anni, possano avere un beneficio importante. Sappiamo tutti quali sono, ne abbiamo parlato nello scorso video, andatevelo a vedere, ci sarà sicuramente la parte dell'energia, la parte delle infrastrutture, la parte delle criptovalute, la parte tecnologica, la parte dello spazio e via discorrendo. Quindi ci sono un universo di ambienti e anche le piccole e medie imprese, ragazzi, perché con la diminuzione delle tasse le piccole e medie imprese possono dire di più la sua e performare di più rispetto a quello che hanno fatto, e quindi questo è un punto fondamentale secondo me, di andare ad inserire anche degli ETF nel proprio portafoglio che puntano su piccole e medie imprese, non solamente sulle large cap come spesso e volentieri si fa. Quindi ragazzi, iscrivetevi al canale Epme per Mani, adesso entriamo nel vivo del nostro video andando a vedere settore per settore con le azioni scelte. Partiamo dal comparto energetico. Io andrò a sbirciare ogni tanto il lungo testo che mi sono fatto, perché per cercare queste 20 azioni ho fatto un'analisi molto molto lunga, mi sono scritto degli appunti, quindi ragazzi ogni tanto vado a vedere perché ci sono veramente tante informazioni da condividere. Comparto energetico. Perché è importante il comparto energetico? Perché, come ho detto prima, è uno dei punti fondamentali della campagna di Donald Trump, ma non solo. Allora, l'idea di Donald Trump è quella di avere un'indipendenza energetica, quindi questo è un punto fondamentale, secondo me. Ma l'energia diventa un fattore sempre più importante in un mondo nel quale la produzione diventa vitale, cioè l'economia è basata sulla produzione, le aziende sono basate su una crescita, su un'idea di crescita continua, e solo attraverso la produzione si può crescere, e quindi l'energia per produrre le cose diventa fondamentale, ora e sempre. Quindi comparto energetico molto spesso è bisfrattato perché è un comparto un po' particolare che va bene in certi momenti ciclici, in altri va meno bene, però secondo me ci vuole un equilibrio all'interno di questo comparto. Quindi sono andato a selezionare 4 azioni dove andremo sicuramente a puntare su delle azioni più tradizionali, no? Di petrolio, carbone e via discorrendo, e ne sceglieremo una invece più che si butta sugli aspetti di rinnovazione, e spiegheremo perché. La prima azione che io consiglio è la ExxonMobil. Perché? Perché la ExxonMobil è molto legata al petrolio. Sappiamo che adesso Trump desidera, come dire, dare via delle nuove trivellazioni, desidera tornare un po' indietro, mettere la retromarcia, cercare di puntare nuovamente su quelle che erano le energie tradizionali, quindi petrolio, gas e via discorrendo. Quindi secondo me è carbone, quindi questa è l'azienda adatta, cioè è un'azienda prima di tutto globale, quindi che non ha solamente un perimetro all'interno dell'America, ma è un perimetro globale, quindi internazionale. Questo è un aspetto fondamentale, come vi dicevo, di diversificazione geografica. Punta sul carbone, sul petrolio, e soprattutto ha un buon dividend yield, quindi prendete dividendi anche da questo, e questo è molto utile per creare stabilità e flusso di cassa all'interno del vostro portafoglio. Seppure sia globale, io sono andato a puntare molto su questa azienda, e punterei molto su questa azienda perché la crescita sicuramente che ci si aspetta nei prossimi anni è soprattutto nel mercato americano, e quindi molta energia servirà lì. Non è solo una questione di Trump, è una questione, come dicevo prima, generale, cioè la vita economica mondiale si fa in America, un po' in Cina e un po'
in Europa, ma principalmente in America, quindi lì serve energia e secondo me questa è un'ottima azione. Secondo me è anche non pienamente sopravvalutata, anzi è leggermente sottovalutata da un punto di vista di price earning, quindi questo cosa vuol dire? Vuol dire che in teoria potrebbe avere spazio per una crescita. Queste sono azioni che comunque hanno una certa stabilità. La seconda azione che io andrei a consigliare all'interno del comparto energetico è quella della Chevron. La Chevron è più legata a meno aspetti globali, ma più al territorio americano. Io andrei a rinforzare questo canale, questo comparto con anche la Chevron. Perché? Perché questa è un'azienda, secondo me, più efficiente rispetto a quella che abbiamo detto prima, la ExxonMobil, e poi è anche un pochettino più differenziata, no? Perché ha anche più punta di più sul gas e quindi secondo me ha un senso andarla ad inserire per cercare di creare una diversificazione nel comparto energetico, sempre puntando fortemente sull'aspetto del territorio americano. Quindi abbiamo detto ExxonMobil, Chevron all'interno del nostro portafoglio. La terza azione che secondo me è un po' la sorpresa, io punterei su Oklo. Ehm, Questa è un'azienda, ve lo dico onestamente, particolare, è un'azienda piccolina rispetto alle altre, ecco, questa è una delle poche che effettivamente si differenzia un po' rispetto alle altre in termini di capitalizzazione, però secondo me è un'azienda veramente al momento che ha i numeri per fare la differenza, perché ha un business basato sui reattori nucleari, no? E si sta cercando di lavorare sull'energia nucleare nuovamente per farla vedere ai cittadini in una maniera più positiva e meno pericolosa. E questa azienda sta cercando, con l'appoggio governativo, ed è per quello che io ci punto, perché c'è l'appoggio governativo, quindi non è un'azienda che non ha, come dire, un'intelaiatura, non ha delle connessioni con il governo, ehm, e un'azienda che sta cercando di fare due cose in maniera principale. La prima è di creare dei piccoli reattori per produrre più energia elettrica. Noi sappiamo che l'energia elettrica ormai è fondamentale nel mondo moderno, è fondamentale per tutti gli aspetti di megatrend, ma anche per la vita classica. Perché per l'intelligenza artificiale, ragazzi, serve un'energia potente, un'energia elettrica potente, questi reattori nucleari potrebbero servire per quello. Idem per costruire energia elettrica che ci serve per tutte le altre attività, no? Potrebbe essere anche per le auto elettriche, voglio dire. Quindi questa è un'azienda meno tradizionale, più piccola. Se le altre le utilizziamo da un punto di vista più di strutturazione del nostro portafoglio energetico, questa invece è un po' la sorpresa, è un po' quell'azienda che potrebbe avere uno spazio di crescita enorme. Sicuramente è un'azienda meno sicura perché quando troviamo delle aziende che non hanno grosse storicità può essere molto più pericoloso investirci su, ma ragazzi, come dicevo prima, c'è l'appoggio governativo e soprattutto in questo momento c'è l'appoggio del CEO di OpenAI, sapete appunto dell'intelligenza artificiale, quindi dietro hanno messo anche una persona che ha delle competenze forti e quindi secondo me la combinazione della richiesta di energia elettrica sempre più forte, cercare di rendere l'energia nucleare più pulita e quindi più vicina, riducendo il timore delle persone, quello che stanno facendo e ci stanno riuscendo abbastanza bene. Poi c'è un altro punto fondamentale, perché loro stanno cercando di decentralizzarla, cioè creare dei centri energetici in diversi posti, un po' sull'idea quella della blockchain, no? Adesso per fare un esempio, quindi decentralizzazione. Secondo me è un'azienda molto moderna che ha delle potenzialità incredibili sulle quali io personalmente in questo momento credo, poi sappiamo il mondo può cambiare da un momento all'altro, però qualche scommessa uno la deve prendere, quindi la terza azienda che io andrei a mettere è Oclo.
E per chiudere il cerchio del comparto energetico, secondo me, come dicevo prima, per regalare quell'indipendenza, quell'autosufficienza dal punto di vista energetico, affinché, come dire, riusciamo nello stesso tempo anche ad essere vicini a Trump con il ritorno ai combustibili fossili, però abbiamo messo di nuovo la parte nucleare e abbiamo messo anche in questo momento, cerchiamo di mettere in questo momento anche delle energie rinnovabili. Sembra che Trump su questo voglia fare un passo indietro, ma il mondo, ragazzi, non si può fermare. L'energia rinnovabile è qualcosa che noi non possiamo fermare, neanche Trump può fermarlo. Sicuramente il calcolo di Trump è semplicemente economico, perché sa benissimo in questo momento che ci possono essere delle problematiche sulla profittabilità dell'energia più rinnovabile, e vediamo Stellantis che ha dei problemi, appunto, ma la stessa Europa ha dei problemi nel dire che ci sia completamente la transizione ecologica nel 2030 con le auto. Andiamo a prendere Next Era, che punta sull'energia rinnovabile, sulle eoliche e sulla parte solare. Perché Nextera secondo me è una buona azione? Perché seppure punti su qualcosa di rinnovabile, allo stesso tempo è un'azienda che ha una crescita continua e soprattutto si vede una certa stabilità, cioè una certa storicità. Quindi uno dei punti dei quali ci tengo particolarmente è avere una stabilità del portafoglio per il piccolo e medio investitore. Io lo consiglio sempre, ragazzi, non cerchiamo la vittoria facile, no? Il one shot, no? Diciamo, ci giochiamo tutte le nostre fiche sulla sorpresa, no, buttiamo tutto sul Bitcoin, perché non funziona così. Noi dobbiamo vedere il nostro benessere in 30-40 anni, e per costruire quel benessere ci sono delle regole fondamentali da seguire. Non si può andare a giocare tutto sugli aspetti grow, non si può andare a giocare tutto sulla sorpresa, bisogna anche avere stabilità e bisogna vedere i dati storici per cercare di capire cosa può resistere anche nel futuro. Quindi, settore energetico, Exxon, Chevron, Oklo, Nextera. Passiamo ad un nuovo settore, secondo me anch'esso molto importante, il settore della difesa e dell'aerospazio. Questo è un settore che già da qualche anno, onestamente, che sta andando avanti. Non è un discorso solamente di Trump, perché tutti parlano di Trump in realtà come un guerrafondaio, ma ci ricordiamo che la guerra l'hanno fatta tutti i presidenti americani, Bush, Biden si è trovato in momenti di guerra appunto durante il conflitto russo-ucraino, quella del Medio Oriente, idem il Barack Obama, insomma, purtroppo l'aspetto delle capacità di difesa è un aspetto che molti ritengono fondamentale per questi periodi di tensione geopolitica, e io credo onestamente che come dire, le tensioni geopolitiche aumenteranno, vista anche l'intenzione, i prodromi che abbiamo avuto, no, su questo duopolio del quale ho parlato, Cina e America, che secondo me è solo l'inizio. E quindi questi aspetti in qualche modo di difesa sono fondamentali, ma qui ci colleghiamo anche agli aspetti di conquista, perché non dimentichiamoci che una delle idee è quella di andare poi a conquistare anche lo spazio, perché, come dicevo nel video precedente su Trump, su quali sono i settori sui quali potremmo puntare nel momento in cui c'è Trump, sicuramente c'è quello dell'aerospazio, perché la conquista dello spazio sarà un megatrend. Perché è un megatrend? Perché chi conquista quello spazio lì conquista anche la Terra. E quindi andiamo a vedere quali sono le azioni che mi sento che ho analizzato, che secondo me sono delle ottime azioni. Sono tre. La prima è Lockheed Martin, è un'azienda che come dire, si focalizza sulla produzione di aerei, ma cerca anche la conquista dello spazio. Ha un limite il fatto della scarsa diversificazione all'interno del proprio business, ma ha il pregio di avere un dividendo importante. Qual è il punto di forza secondo me di questa Lockheed?
è il fatto di avere dei contratti governativi, ragazzi. E avere dei contratti governativi sapete bene che ti porta degli utili, ti porta, o meglio, ti porta non degli utili, ma ti porta, spieghiamolo meglio, ti porta dei fatturati. E il fatturato è una parte fondamentale, cioè il sapere che da qui a 3-5 anni ci saranno dei profitti che arriveranno perché ci sono degli accordi governativi, ci mette già in pace. Magari questa azienda non guadagnerà tantissimo perché non verrà gestita bene, perché magari ci si aspettava di più, ma quando si hanno degli accordi governativi, ragazzi, c'è poco da dire. Quindi le prime due aziende le ho scelte appunto per questo, perché hanno dei contratti e quindi questo agevola sicuramente sapere che avranno degli introiti nei prossimi anni. E la seconda azienda collegata sempre a questa difesa, che però diversifica, è sempre nel mondo appunto della difesa e dell'aerospazio, ma è più differenziata nel proprio business, è Northrop. Ok, Northrop. E Northrop mi piace perché ha dei contratti governativi anch'essa, quindi si prospetta che abbia degli introiti nei prossimi anni, ma si differenzia per il business perché produce droni, perché questo ragazzi è il futuro, anzi è già il presente delle guerre attuali, la guerra quella in Palestina è fatta molto spesso attraverso l'uso di droni. Ehm, e poi c'è l'aspetto della guerra cibernetica, ecco, è anche specializzata in questa tipologia, quindi è molto più innovativa questa azienda, un'alta innovazione, non è pienamente diversificata neanch'essa, cioè sono delle aziende che non hanno una diversificazione, non è Procter Gamble che ha 100 differenti tipologie di prodotto, ne ha un numero limitato, ma sicuramente andando a integrare Lockheed e Northrop possiamo avere una diversificazione, quindi nella creazione di aerei, nella parte dei droni e della guerra cibernetica. E poi c'è la terza azione che io mi sento di buttare lì, è Raytheon. Questa invece produce ehm, produce missili, ok? Mi piace questa azienda perché rispetto alle altre ha dei ricavi che arrivano da business un pochettino differenti, quindi è impegnata anche nella parte dello spazio e questo secondo me è fondamentale, quindi come dicevamo prima bisogna avere sia la parte difensiva con i missili ma anche quella dell'aerospazio. Ma soprattutto la pietra, come dire, miliare di questa azienda è quella di avere un'alta innovazione rispetto alle altre e di avere dei ricavi diversificati. Quindi io ritengo che attraverso questo comparto, no, difesa e di aerospazio, attraverso l'acquisto di tre azioni che appaiono vicine nel business, in realtà noi acquistiamo, come dire, i ricavi arrivano da settori, da microsettori differenti, quindi missili, droni, aerei, e anche in maniera preponderante dello spazio, perché come abbiamo detto prima, Raytheon si occupa anche di questo aspetto. Quindi per la difesa Lockheed, Northrop e Raytheon. Okay? Passiamo alla terza sezione, secondo me anch'essa importante in questo momento, quella delle infrastrutture. Questa probabilmente è la parte che vorrei dire più legata alla politica di Trump, no? Perché le infrastrutture sappiamo che sono legate molto al periodo economico nel quale ci troviamo e chiaramente nel momento di recessione, di depressione è difficile che noi andiamo a costruire infrastrutture o cose del genere, posto che in Italia manco nei momenti di crescita, se non nel miracolo italiano degli anni 60 andiamo a costruire, perché per fare
una costruzione come quella della Val Susa sono 50 anni che si parla, ma non viene costruita. Al di là del bene o del male di costruire, io non entro in termini etici, in ambito etico, quello che dico è che o si fa o non si fa. E non si può aspettare 30 anni, 40 anni per fare una grande opera, perché perde totalmente il proprio senso, no, di costruzione, perché quello che era vero 30 anni fa non è più vero adesso, che magari quei soldi servono per essere investiti in altre attività. Quindi quello che voglio dire è che le infrastrutture sono molto cicliche, quindi è un settore un po' particolare che va bene in determinati momenti, meno in altri. Secondo me è probabile che nei prossimi anni le infrastrutture vadano molto bene perché c'è in pipe, come viene detta, cioè nell'agenda politica di Trump c'è l'idea di un vasto piano di rinnovo, no, infrastrutturale all'interno del mercato americano. E quindi noi qui dobbiamo andare a comprare quelle azioni che detengono quei prodotti, quei materiali che possono aiutare per questo piano di rinnovo. Il primo che mi viene in mente è l'azienda Caterpillar, no? Caterpillar la sappiamo, la conosciamo penso quasi tutti quanti, è una azienda di produzione di macchine agricole, di macchine industriali, di lavorazione, no? È anche un modo di dire perché cioè, tu sei un Caterpillar, c'è qualcosa che passa e distrugge quello che c'è, perché appunto ci sono delle macchine industriali che riescono, di lavorazione meglio, che riescono a distruggere e poi a ricostruire, no? Vengono utilizzate per le costruzioni. Caterpillar poi mi piace molto perché eh, come dire, è assolutamente il leader indiscusso del settore delle macchine industrial, soprattutto da un punto di vista urbano, cioè quando si va a costruire la strada, non lo so, si fanno delle opere per spostare il fiume, il corso di un fiume, vengono utilizzate queste macchine. Quindi noi in questo momento andiamo a prendere un aspetto urbano, no? E secondo me uno dei punti fondamentali sarà quello appunto nella politica di Trump di anche di ricostruzione, di rinnovo delle città, dei centri magari più agricoli. Perché? Perché quando ci sono tanti soldi, se c'è un risveglio economico, questi soldi vengono investiti per ricostruire anche non solo nelle città, ma anche nei paesi, quindi in contesti urbani. Il contesto urbano diventa fondamentale. Poi Caterpillar è un'azienda globale conosciuta in tutto il mondo, quindi anche in questo caso andiamo a fare una diversificazione geografica mantenendo una super stabilità perché è il leader indiscusso. La seconda azione che mi sento di consigliare è la Vulcan Materials, perché una volta che noi abbiamo le macchine per andare a fare le nostre lavorazioni sulle infrastrutture, noi abbiamo bisogno dei materiali da costruzione, cioè non possiamo costruire senza avere i materiali, ok? Quindi questa Vulcan Materials secondo me è un'azienda molto molto importante. È un'azienda che ha la peculiarità di essere conosciuta in particolar modo e di avere il proprio business particolarmente in America. Questo potrebbe essere un po' il limite, ma noi non ce ne preoccupiamo in questo momento perché noi stiamo puntando sul miracolo, non solamente su una crescita globale, ma anche sul nuovo miracolo americano. E sicuramente se noi andiamo a costruire le strade, andiamo a costruire i ponti e via discorrendo, infrastrutture, dobbiamo avere il materiale, anche solo se è in USA. È un'azienda che si sta consolidando, probabilmente è un'azienda che ha già una certa, vorrei dire, sopravvalutazione, comunque è valutata in maniera già abbastanza importante, ma noi andiamo a lavorare dove c'è bisogno in America. Quindi macchine industrial, materiali. E cosa manca, ragazzi, per costruire? Fondamentale, l'acciaio. L'acciaio. Vogliamo prendere un'azienda che sia in qualche modo leader, no, dell'acciaio. Perché l'acciaio è così importante? Prima di tutto per le costruzioni, ma anche perché lo diventerà sempre di più grazie ai dazi
che Trump probabilmente andrà ad inserire, e questi dazi cosa ci diranno? Ci diranno che la produzione interna sicuramente sarà agevolata attraverso la decrescita della domanda di prodotti che arrivano dall'estero, e tra i quali c'è sicuramente l'aspetto siderurgico, quindi le aziende interne per produrre avranno più acciaio prodotto all'interno, e quindi io mi sento di consigliare la società Nucor. La società Nucor è una grande società di produzione, ma non solo, anche di lavorazione dell'acciaio, quindi abbiamo una gestione quasi dell'intera filiera, e soprattutto questa è un'azienda che, se si vanno a vedere i parametri aziendali del conto economico, è un'azienda super efficiente, cioè riesce ad avere degli utili molto importanti, perché riesce a tenere un bilanciamento tra costi e fatturato, cosa che in questo momento storico, ragazzi, è molto complessa, a pochi costi, e soprattutto mi piace anche l'idea di avere un'idea di riciclo, cioè la potenza di Nucor è quella di, come dicevo prima, di coprire l'intera filiera, quindi produzione, lavorazione e poi nel caso il riciclo del materiale. Questa è un'azienda molto stabile, è un'azienda molto molto importante ed efficiente, ok? Quindi nel nostro triangolo delle Bermuda, quindi delle costruzioni, del vasto piano di rinnovazione, abbiamo chiuso il cerchio, cioè andiamo a avere le macchine industrial per lavorare, abbiamo i materiali e abbiamo anche l'acciaio, materiale fondamentale che sarà agevolato sia da una politica di dazi posti ai paesi esterni all'America, ma anche alla necessità di costruzione fortissima all'interno dell'America. E terzo punto, perché la Nucor è un'ottima azienda rispetto a molte altre di quel settore, e quindi è un'azienda, secondo me, sulla quale puntare. Ok, allora abbiamo visto tre settori, abbiamo visto quello energetico, perché è fondamentale, è il carburante per la costruzione di quello che vogliamo fare, per andare nello spazio, per costruire, per alimentare i megatrend. Abbiamo visto che però quando andiamo ad avere nel mondo moderno, ma come nel mondo antico, comunque i perimetri delle nostre country, delle nostre nazioni sono ancora fondamentali, e lo saranno sempre di più, ma i nostri confini non saranno solamente più fisici, ma saranno anche digitali con la cybersicurezza, e quindi in un mondo come questo di poco equilibrio in questo momento, come dire, politico, economico e storico, diventerà importante anche l'aspetto di difesa e di cybersicurezza. E poi abbiamo visto che in questo momento che probabilmente ci sarà un piano di rinnovo, almeno americano, dobbiamo puntare anche sulla costruzione, quindi su delle azioni che permettano di avere i materiali e i macchinari per costruire. Però ragazzi, un punto fondamentale del nostro portafoglio non può che essere il comparto tecnologico. Il comparto tecnologico perché? Perché sicuramente è uno dei comparti privilegiati da parte di Donald Trump. Donald Trump lo ama in maniera particolare, non perché sia uno smanettone dal punto di vista tecnologico, ma perché sa benissimo che il futuro è basato sulla crescita tecnologica, e la potenza di un impero è basata sulla potenza della tecnologia, perché ormai la guerra è lì. Quindi avere l'intelligenza artificiale, avere le criptovalute, avere la blockchain, avere come dire, la forza di detenere i social network, perché anche questo si parla, perché si parla anche di TikTok che venga acquisita da Microsoft o comunque da qualche azienda americana. Il potere è fatto dalla tecnologia e dal mondo digitale. Quindi cosa vogliamo andare a fare in questo mondo digitale? Beh, prima di tutto dobbiamo essere sicuri, ragazzi, perché la sicurezza informatica è un punto sul quale non si può più transigere, perché la guerra, come dicevo prima, non sarà fatta più solamente dai missili che verranno lanciati, anzi sempre meno, ma sarà fatta con queste guerre tecnologiche come DeepSeek, che in un giorno butta giù i giganti tecnologici americani, e il giorno stesso l'America, probabilmente così si può pensare, fa un attacco informatico a DeepSeek per tirarla giù e dimostrare che in realtà
non è così stabile, non è così sicura, insomma la guerra si butta su questo, perché se si buttano giù le infrastrutture tecnologiche si butta giù il potere economico e quindi il potere politico anche di quella società. Quindi un'azienda che mi sento assolutamente di consigliare è Palo Alto. Perché? Perché è molto forte nelle reti, nella creazione e nella difesa delle reti aziendali, e soprattutto lavora molto sulla parte di cloud e di firewall. Ok, i firewall sono quelle strutture che servono per difendere delle infrastrutture da degli attacchi degli hacker, no? La cosa importante qui è che ci sono degli introiti costanti perché queste aziende basate molto spesso sul cloud, sulla sicurezza informatica, tecnologiche, hanno degli abbonamenti mensili un po' come Netflix e quindi si può sapere di avere un flusso costante all'interno della propria azienda. Ehm, per essere dominanti, ragazzi, bisogna essere sicuri ed essere sicuri diventa un punto fondamentale, quindi essere coperti da eventuali attacchi informatici. E Palo Alto non c'è niente da fare, è la parte dominante, la parte principale all'interno del contesto delle aziende. Quindi Palo Alto, secondo me, nel comparto tecnologico è fondamentale andarla ad inserire. Oltretutto, guardando i dati, sembra ancora leggermente sottovalutata rispetto a tante altre company dello stesso settore, quindi io mi sento di puntare personalmente anche su questa azienda. E la sorella di questa azienda, che a me piace tanto, io ce l'ho avuta negli ultimi anni, è CrowdStrike. L'azienda CrowdStrike è un po' più particolare. È un'azienda che anch'essa è, come dire, impegnata nella cybersicurezza, ma questa cybersicurezza è fatta più, scusate il termine, nei endpoint, cioè gli endpoint sono gli ultimi step della sicurezza, cioè magari sulla sicurezza del tuo cellulare, del computer, quindi e su quelli che vengono chiamati sui device la protezione ultima, no? Più che su delle infrastrutture o su delle reti aziendali, e la difesa su gli ultimi device. Ecco, questo per andare a diversificare, cioè se da una parte abbiamo le infrastrutture aziendali che sono fondamentali per mantenere l'economia, anche gli attacchi, cyberattacchi del privato, poi magari non sono privato ma delle piccole società, può essere fondamentale, quindi andare a coprire anche l'endpoint è fondamentale. E CrowdStrike è un'azienda che è cresciuta tanto negli ultimi anni, secondo me è molto, è un po' sopravvalutata probabilmente per gli utili che fa, per la redditività, per tutto quello che vogliamo, ma ragazzi, cioè, secondo me siamo all'inizio di una guerra, siamo all'inizio di questi attacchi, di questi cyberattacchi, perché questi cyberattacchi si fanno da 6-10 anni, da 5-10 anni, scusatemi, e da adesso in avanti si faranno sempre, sempre sarà così, finché ci sarà tecnologia, quindi queste aziende magari diventeranno la Microsoft che ci sarà per 50 anni in futuro, quindi sono delle aziende che hanno delle potenzialità magari di crescita ancora forte e che si diversifica un po' da Palo Alto, ok? Quindi in questo aspetto tecnologico io vedo queste due aziende per la cybersicurezza fondamentale da andare a mettere. Poi ragazzi, tutte le altre, Microsoft, no, delle quali tutti parlano, Meta, io non le sono andate a tenere in considerazione perché bene parlano tutti, quindi mi sembrava un po' una stupidaggine andare a parlare di azioni delle quali vi parlano tutti quanti, perché è un po' così, cioè no, è quello che viene chiamato word of mouth, cioè ne parla uno, ne parlano gli altri perché sanno che fa successo e quindi porta visibilità. A me non piace tanto questa cosa qua, cioè, quindi non le ho considerate perché avete già altre fonti sulle quali andarvi, come dire, ad informare e a tenere in considerazione se vi piacciono quelle aziende, che sono importantissime. Quindi, cybersicurezza. L'altro punto, ragazzi, sono le criptovalute, cioè non ci possiamo più nascondere. Io, come vi dico, ho fatto un video sul Bitcoin, io credo, ho dei sentimenti contrastanti per il Bitcoin, l'ho avuto in questo momento, non ce l'ho più.
l'ho venduto dopo le elezioni di Trump, un po' controsenso, ma secondo me era stato valutato già abbastanza. Secondo me ci sono molti punti forti sulla carta, ma ci sono molti punti ancora che devono essere, come dire, liberati perché venga riconosciuta la potenza di questo Bitcoin. Sicuramente si sono stati fatti nell'ultimo anno molti passi in avanti. Per esempio il fatto che adesso le banche possono detenere i Bitcoin è una parte fondamentale, cioè soprattutto senza avere le riserve, perché uno dei problemi era che se io avevo 1 milione di Bitcoin, dovevo avere 1 milione a mia volta di dollari fermi lì o di euro, e questo non spingeva le banche o gli istituti finanziari a detenerle. Ecco, quindi questo era il primo punto, un punto di vista proprio economico. Poi c'è il punto di vista di regolamentazione che sta, secondo me, piano piano sta entrando nel vivo. C'è la riconoscibilità da parte di Trump, di alcune aziende che ci stanno investendo, quindi sicuramente credo che il Bitcoin possa avere il futuro. Questo è indubbio, però è comunque un investimento molto volatile, ma questo non vuol dire che noi non possiamo andare a investire nelle criptovalute, lo possiamo fare attraverso Coinbase. Coinbase. Penso che la maggior parte delle persone possa conoscere Coinbase perché è una piattaforma che serve per lo scambio di criptovalute e secondo me probabilmente la migliore piattaforma per scambiare le valute perché è molto facile. L'intenzione di Coinbase era quella di andare a proporre qualcosa di molto semplice eh, ehm, per aumentare la base dei clienti e quindi questo secondo me è stato fondamentale. E oltretutto, secondo me, è molto più riconosciuta rispetto ad altre piattaforme, no? Quindi è più regolamentata, ecco, possiamolo così, avere una riconoscibilità anche più istituzionale, non solo avere tanto pubblico, ma avere anche una riconoscibilità istituzionale aiuta veramente nell'avere una visibilità nel futuro e una prospettiva di futuro, ecco, quindi la facilità di utilizzo, avere magari una riconoscibilità perché listata, no? Cioè comunque è un'azienda listata, cioè quindi in qualche modo è regolamentata e riconosciuta, no? Se no non potrebbe essere, non si dovrebbe trovare nella borsa americana. Secondo me ne fa un'ottima, un'ottima azienda e oltretutto noi siamo, secondo me, cioè sicuramente ci potrebbe essere una bolla delle criptovalute, ma non dico del Bitcoin, dico delle criptovalute, perché ormai ne nascono anche le meme coin, no? Ne nasce una ogni giorno, quindi qualcosa potrebbe succedere, però questo non vuol dire che in sé per sé le valute digitali non abbiano senso, anche perché alcune si stanno trasformando come il Bitcoin più in riserve, no? Simili a loro, quindi questo è un futuro che secondo me ha un senso e io punterei su Coinbase. Quindi la terza azienda che mi sento di consigliare dopo Palo Alto, CrowdStrike e Coinbase. E infine, vabbè, questa ragazzi ve la dico, ma non è che c'è bisogno che ve la dica, è Nvidia. Nvidia la conoscete, la conoscono già quasi tutti quelli che bazzicano nel mondo economico, nel mondo finanziario, produce i semiconduttori, no? Le chip per l'intelligenza artificiale. Beh, qui che cosa vogliamo dire? L'intelligenza artificiale non è il futuro, ma è il presente, ma a me piace Nvidia anche perché è diversificata, cioè nel senso punta molto sul machine learning, punta molto sulle schede grafiche per PC, insomma è diversificata e anche cerca, come dire, un inserimento all'interno di quelle che possono essere il mondo del metaverso e dell'automotive, quindi delle macchine della guida autonoma. Quindi cosa c'è di più innovativo che cavalca il momento se non la realtà virtuale attraverso il metaverso, se non la guida autonoma, se non l'intelligenza artificiale? Quindi ragazzi, Nvidia è l'azione dove bisogna esserci. È chiaro che Nvidia però è anche molto manipolata, ragazzi, cioè è un'azienda nella che conoscono tutti, dove tutti quanti stanno entrando, quindi anche il piccolino che magari non sa niente di finanza entra dentro ed è lì che poi si possono creare quelle bolle che fanno scoppiare
che scoppiano da un momento all'altro e quindi tu ti ritrovi con il cerino in mano e quell'azienda che valeva tot il giorno dopo per interessi di pochi vale molto meno perché molti volevano guadagnare in quel momento, perché ricordateci sempre che ci sono i pesci grossi che poi quando vedono che tutti i pesciolini piccoli entrano all'interno della vasca se li vogliono mangiare. Quindi questa è sicuramente un'azione sulla quale da andare a valutare, ma da farlo con attenzione, cioè non è per tutti gli investitori secondo me, anche se ha portato delle grosse soddisfazioni a tutti quelli che sono entrati da qualche anno lì dentro. Un altro secondo me settore fondamentale è quello della logistica e del real estate. Allora, real estate è quello appunto dell'immobiliare, ecco, chiamato immobiliare. Io non sono un fan della parte immobiliare, così degli investimenti in azioni. Probabilmente l'essere italiano ti porta ad avere più di essere spinto a comprarsi una casa, una seconda casa da mettere in affitto. Sono dei temi che tratteremo, ma secondo me avere un'azienda che punta al real estate e che soprattutto lavora molto sull'aspetto di logistica, secondo me è fondamentale. Perché? Perché la logistica diventerà sempre più importante. In un momento nel quale si prospetta una crescita economica, perché i dazi verranno introdotti, perché c'è una regolamentazione, quindi le banche avranno più soldi, perché si ridurranno le tasse, allora in quel momento lì la logistica diventa importante, cioè i prodotti gireranno molto di più. Non siamo in un momento di recessione, non siamo in un momento di depressione, ma siamo in un momento probabilmente di crescita ulteriore e quindi in un momento di crescita ulteriore è probabile che i beni corrono da una parte all'altra. E come corrono i beni da una parte all'altra? Con la costruzione, quindi con quello che abbiamo visto prima, con l'infrastruttura, ma anche con gli ambiti logistici, perché ci vogliono dei poli dove i beni possano effettivamente essere allocati, stoccati e poi distribuiti. E quindi quello che a me piace molto è Prologis, perché fa immobili industriali, quindi una logistica che si basa appunto su tempi moderni, no? Prologis oltretutto è un'azienda che può cavalcare anche l'onda della parte di e-commerce, che è una parte che è già molto sviluppata, ma secondo me ha dei potenziali, come dicevo prima, fortissimi, quindi può crescere ancora. E oltretutto questa azienda ha delle strutture veramente avanzate. Dovete sapere che la parte logistica sta subendo una modifica importante, cioè sta diventando tutto automatizzato, no? Lo vedete un po' con Amazon, ma anche le altre aziende, le big company stanno diventando sempre più automatizzate, quindi questi centri di deposito di logistica diventeranno sempre più importanti, sempre più automatizzati, si investirà molto sopra e quindi ci saranno dei ricavi continui secondo me, no? E poi diciamocela tutta, anche se ci andasse male perché entriamo in un periodo di recessione, di depressione, comunque i poli logistici devono funzionare in qualche modo, magari vengono ridotti, ma in qualche modo le merci in qualche modo devono girare, cioè devono essere stoccati, cioè l'alimentare deve essere stoccato, l'e-commerce continuerà probabilmente a funzionare perché alcuni beni tipo il vestito io me lo vado magari a comprare lì e quindi questo è un punto che le infrastrutture logistiche legate anche al mondo e-commerce, al mondo della produzione industriale è fondamentale. Quindi io ve ne consiglio una sola, ma secondo me importantissima. Prologis, ok? Vado avanti perché il video sta diventando lunghissimo. Altro settore importante, il settore finanziario. Questo perché? Perché allora, le banche sono un settore un po' particolare, no? Di solito, adesso molti mi uccideranno per quello che dico, però bene o male è abbastanza stabile. Poi ci sono dei casi come la bolla, il JP Morgan, insomma, Lehman Brothers, dove si hanno, scusatemi, volevo dire Lehman Brothers, dove si hanno dei casi non direi imprevedibili perché la bolla si sospettava, ma comunque gravi, ma è un settore, voi prendete Banca Intesa in Italia, cioè Banca Intesa è quotata da 50 anni nella stessa,
lo stesso prezzo. In America non è proprio così, ma sicuramente assomiglia a dare una certa stabilità, no? Una certa solidità al nostro portafoglio. Ed è chiaro che in questo momento, oltre alla stabilità, il momento favorevole della deregolazione, deregolamentazione che si prospetta faccia Trump può far gola, perché le banche avranno più introiti, avranno meno vincoli magari nel rilasciare dei crediti. Questo può creare delle altre problematiche nel lungo periodo, però ragazzi non le consideriamo in questo momento, ma valutiamo come dire, l'aspetto di lungo corso. Ecco, io mi sento di consigliare JP Morgan, per quello che prima ho detto quello, perché mi è sfuggito già il nome, a posto di Lehman Brothers. JP Morgan, beh, la conoscete tutti, è un'azienda enorme, globale, cioè presente in varie parti, non solo in America, del mondo, quindi e soprattutto è un'azienda che ha diversificazione, no? Quindi fa anche investimenti, è specializzata nel training, insomma, quindi grande, globale, differenziata, quindi ha dei clienti di genere diverso, magari quelli che fanno trading, quelli che fanno investimento, quelli che hanno... quindi cioè, è un'azienda che secondo me ha tutti quei parametri per poter essere considerata veramente un punto fondamentale nel proprio portafoglio. Quindi io questa azienda la considererei a tutti quanti ogni giorno, perché è un'azienda che ha una storicità incredibile, ed è veramente specializzata in tanti settori differenti e ha tanti clienti. E allora cosa andrei a fare? Per bilanciare, no, il nostro investimento, non ne metterei solo uno nel comparto finanziario, andrei a mettere una seconda banca molto importante, anch'essa diversificata, ma che ha delle peculiarità un po' diverse. Soprattutto non è globale, ma è molto più americana, è la Bank of America, appunto, quindi molto più americana nei profitti che ha, quindi molto più strutturata nel territorio americano, e quindi è più retail. Ok, se l'altra magari è più di investimento, di trading, anche se enorme, questa è più retail, è più la banca che vogliamo dire che troviamo sotto casa quando andiamo a trovare la filiale retail di Banca Intesa sotto casa nostra. E uno dei punti fondamentali è che sta lavorando secondo me bene verso un settore verso un'espansione di digitalizzazione, no? Che è fondamentale in questo momento nell'home banking. Quindi noi con queste due azioni andremo a prendere una montagna di clienti, perché queste due aziende hanno una montagna di clienti, le andremo a prendere nei vari settori finanziari, perché andiamo a prendere quelli che investono, quelli che giocano in borsa, quelli che hanno il proprio conto corrente fermo lì e hanno solo il bancomat o la carta di credito. Quindi il settore finanziario, come vi dicevo prima, è un settore importante da andare a mettere all'interno per creare una sorta di stabilità, ma in questo momento probabilmente anche di prospettiva futura grazie alla deregolamentazione. E cosa ci siamo dimenticati? Beh, ci siamo dimenticati ancora due settori. Uno, secondo me, è quello sanitario. Quello sanitario lo andiamo ad inserire perché va a fare da contraltare a degli aspetti più ciclici, no, del nostro portafoglio. Questo è un aspetto più difensivo. Andiamo a difenderci un po' di più nel momento in cui appunto noi dobbiamo affrontare il nostro ciclo economico, che magari a breve cambierà. E cosa prendiamo? Prendiamo un'azione che indipendentemente dai momenti ciclici ci garantisce dei rendimenti. Allora, sapete bene che il comparto sanitario dell'healthcare è un comparto un po' particolare, no? Anni fa io ci investivo molto, era un comparto che cresceva molto, c'erano tante aziende sulle quali puntare, sicuramente mi ha dato tante gioie, anche tanti dolori, perché è un mercato nel quale da un momento all'altro una scintilla può far scoppiare un fuoco e ciò che noi avevamo costruito lì viene completamente bruciato, perché veramente l'aspetto sanitario è un aspetto che con una scoperta scientifica, come dire, con un'incentivazione da parte del governo, vedete per esempio Moderna che è esplosa e adesso a fatica
riesce ad andare avanti perché durante il Covid, insomma, ha avuto un'espansione fortissima e adesso fa fatica a mantenere, come dire, i profitti che aveva precedentemente, vabbè, quelli se li scorda, ma anche mantenere una sostenibilità perché poi devi cambiare tutta l'infrastruttura dei dipendenti, dei modi nei quali si lavora all'interno. Quindi ragazzi, l'ambiente sanitario, il settore sanitario è un settore nel quale andare a investire se si ha una certa esperienza perché poi tutto può cambiare da un momento all'altro. Però io mi sento di consigliare in questo momento un'azienda che è meno legata, come dire, alla scintilla, come dicevo prima, quindi ad un'innovazione medica o tecnologica, sempre biomedica, ecco, diciamo così, ma è più legata alle assicurazioni sanitarie. Sappiamo bene come sono importanti in America le assicurazioni, le assicurazioni mediche, sanitarie. Questa azienda è United Health. Secondo me è un'azienda molto importante perché appunto ha questo business sanitario ma è legato ad un servizio che noi abbiamo, ma ragazzi vediamo sempre di più anche nel mondo globale che tutte le nazioni stanno andando verso quella direzione. Rimarrà sempre la sanità pubblica, ma molto spesso anche in Italia dobbiamo approfondire di prestazioni a pagamento per avere più celerità, per avere un controllo un pochettino più accurato del nostro stato di salute. Quindi ragazzi, io vi direi che questo è un business che non morirà assolutamente, magari si evolverà, ma con nuove metodologie, ma l'assicurazione sanitaria c'è. Sicuramente ha dei costi molto alti, quindi bisogna un po' vedere come si evolverà nel tempo, ma questa azienda, adesso non ho i numeri sotto mano, ma avevo letto che circa la metà delle persone americane, non proprio, ma sono iscritte, no, hanno un'assicurazione sanitaria, quindi, cioè, ragazzi, è un numero mostruoso, no? Ma quello che mi piace di questa azienda è anche la seconda, secondo business, che è quello dei servizi, eh, li definirei consulenziali, no, di United Health verso il mondo ospedaliero e medico. Perché? Perché United Health raccoglie molti dati e aggregando questi dati e dandogli una forma, si riesce in qualche modo a conoscere delle ricorrenze, a capire quali sono le malattie, a capire quali sono i momenti nei quali si espande una malattia, nei momenti nei quali può apparire, insomma si può prevedere, ecco, si possono prevedere delle cose che precedentemente senza avere questi dati aggregati non si potevano avere. Quindi si sta scoprendo molto di più, sicuramente l'intelligenza artificiale, il machine learning aiuta, ma anche avere questa grande mole di dati con tutti questi assicurati aiuta a migliorare l'offerta e a dare ai medici degli studi, dei dati che possono essere messi a studio, no? Sia per gli ospedali che per i medici. Questa cosa mi piace tantissimo, questo è il presente, c'è in dubbio, quindi questa è un'azienda sulla quale io punterei ad occhi chiusi. Ultimo settore, il consumo discrezionale. Ok, magari questo ragazzi è un più legato al momento del ciclo economico nel quale ci troviamo, i consumi aumentano nel momento di crescita o nel momento della ripresa e quindi magari può essere più ciclico, come dicevo prima, però io sono senza dubbio legato al mondo di Amazon, quindi questa è la 19ª azione che consiglierei, perché? Perché l'e-commerce non è un e-commerce, è l'e-commerce mondiale. Io non conosco persona che probabilmente non compri su e-commerce, quindi uno dice sì, ok, ma quale business potrà avere? Non lo so, cioè dal punto di vista e-commerce credo che eh, sia cresciuta tantissimo, ha ancora molto spazio in alcune parti del mondo, se mai ci riuscirà, ma la sua vera potenza è la diversificazione. Ha fatto tanti progetti che poi sono andati male, questo è indubbio ragazzi, non possiamo negarlo. Ma ce ne sono anche tanti che stanno funzionando. In parte c'è la piattaforma di streaming Amazon Prime che offre servizi appunto di on demand di film, serie e via discorrendo. Io personalmente non la amo, sono più Netflix dipendente, non,
forse anche dovuto al fatto che a me non piace tanto la politica di Amazon, che mette molto, cioè ti fa pagare il servizio ma poi ti fa pagare un plus per vedere un film, 2 euro, 3 euro. Sono quelle cose che da un punto di vista di gestione del risparmio che vediamo nel nostro canale, ti portano a perdere un po' il senso della gestione del risparmio, quindi a me non piacciono particolarmente. Però indipendentemente da questo, io la qualità dei contenuti non la discuto perché la conosco meno, ma ci sono tantissime persone che guardano questa piattaforma di streaming, è molto riconosciuta, c'è l'e-commerce che è molto riconosciuta, e poi c'è un aspetto che pochi conoscono se non quelli del settore, che sono gli aspetti di cloud computing, che invece sono quei servizi cloud afferenti alle aziende che ne fanno l'azienda potente e con altissimi ricavi che conosciamo, perché in realtà l'e-commerce dà delle marginalità bassissime, non guadagna tanto da quello, ma guadagna molto di più da questi servizi cloud. Si sta buttando sempre di più nell'intelligenza artificiale, bla bla bla, quindi io penso che Amazon possa stare da qui in avanti per molti anni ancora, e investirà sempre di più nei megatrend, e quindi sicuramente ce la ritroveremo nel futuro. È un'azienda che secondo me dà anche stabilità, perché è vero che in settori che sono di consumo, ma su Amazon trovi qualsiasi cosa, e quindi da un certo punto di vista la compri anche nei momenti che vanno male. Il cloud computing lo devi usare se c'è un'azienda, anche se c'è recessione. Il film magari te lo guardi lo stesso perché hai l'abbonamento per Amazon Prime e quindi ce l'hai lì sopra, quindi vedo questo business molto resiliente. Ma se proprio vogliamo andare a creare un bilanciamento ancora più forte all'interno di questo consumo discrezionale all'interno del nostro portafoglio, io mi sento di consigliare un'altra azienda. Questa azienda è molto stabile, è molto difensiva, è la Procter Gamble. È un'azienda che, vabbè, ogni persona sulla faccia della terra ha comprato un prodotto, perché detiene i marchi di Gillette, Pampers, Oral-B, quindi il dentifricio, lo spazzolino che utilizziamo anche se c'è il perché i denti ce li dobbiamo lavare, la lavetta la dobbiamo usare, i pannolini ai bambini li dobbiamo mettere. Io ho provato per un periodo a tenere quelli lavabili, è stato un delirio. Quindi adesso io vi ho fatto 3 esempi, ma sono business che magari non possono aumentare pienamente la propria penetrazione, no? Come può essere quello della Coca-Cola, che bene o male ha una certa stabilità di prezzo, di ricavi, bla bla bla, però e infatti poi vanno a comprare altre aziende per accrescere il business e i ricavi, no? Però a parte questo ti danno una grande stabilità all'interno del tuo portafoglio, sai che hai dei flussi di cassa perché ci sono i dividendi, sono delle azioni globali e quindi fanno diversificazione, perché i Pampers li compriamo qua come in America Latina. È un aspetto difensivo perché comunque in qualche maniera questi beni, anche se sono legati al consumo discrezionale, noi li compriamo sempre, quindi hanno tutti i pregi rispetto a questa azienda, tutti i criteri che avevamo visto precedentemente per andare a selezionare le nostre azioni. Quindi stiamo parlando di 20 azioni, ragazzi, le abbiamo viste tutte. Adesso concludo velocemente però delle potenzialità di questo portafoglio. Beh, prima di tutto adesso vi faccio un esempio: che voi abbiate 10.000 o 100.000 euro, il discorso con queste azioni, con questa creazione di portafoglio cambia perché avete più o meno soldi, ma in realtà avete 20 azioni. Perché 20 azioni? Perché secondo me è il numero perfetto per andare a creare un portafoglio diversificato, perché voi andate a investire al massimo il 5% in ogni azione, poi in realtà magari in uno mettete il 2, nell'altra l'8, ecco. Però perché mi piace questa suddivisione? Mi piace questa suddivisione perché in realtà il 5%, se voi lo andate a perdere, potete recuperarlo con la crescita del 5%. È un discorso un po' così che affronteremo magari più avanti, ma sappiate che se voi perdete il 30%, se la vostra azione perde il 30%, per recuperarlo dovete fare il 43%, ok? Quindi la discesa a un numero, la salita a un altro, questo nessuno mai lo considera. Se voi invece avete un'azienda che pesa il 5% del vostro portafoglio e questa improvvisamente muore, ok? Scompare,
cosa difficilissima, soprattutto nelle azioni che abbiamo scelte, ma ipotizziamo, voi avete perso il 5% del vostro portafoglio, ma con un solo 5% di crescita potete recuperarlo. Ok? E poi una diversificazione più che giusta, cioè abitualmente non bisogna diversificare tantissimo perché poi ci sono tante ragioni che andremo a valutare. Quindi 20 azioni, un 5%, poi lo potete andare a bilanciare voi e quindi potete fare anche una percentuale molto semplice sul vostro portafoglio, sia che abbiate 10.000, 100.000, 1 milione di euro. Questo sicuramente, ragazzi, è un portafoglio di lunga, lunga durata, cioè non è un portafoglio che perché c'è Trump adesso, allora lo andiamo a creare adesso e fra 3 anni, l'anno prima che Trump finisca il proprio mandato, lo andiamo a smantellare. No, è un portafoglio che ha un senso perché, come dicevo prima, è differenziato settorialmente, geograficamente, si prendono le migliori azioni almeno in questo momento, poi può essere ribilanciato nel tempo, no? Chiaramente si può cercare di magari di vendere un'azione e di comprare un'altra perché le modifiche dal punto di vista tecnologico, magari sanitario o quello consumo discrezionale ci possono essere, ma questo è un portafoglio che porta, dato anche la sua stabilità, no, che abbiamo cercato, porta dei risultati nel lungo lungo periodo. Quindi non è un portafoglio da andare cioè col quale si diventa ricchi in 2 anni, perché non è quello lo scopo degli investimenti, quello è, lo passo più come speculazione, come gambling, ecco ragazzi, scusatemi, ma i piccoli e medi investitori devono andare più in questa direzione. E poi un aspetto fondamentale, secondo me, è che questo portafoglio, una volta strutturato, va alimentato continuativamente, no? Quindi attraverso dei soldi che vengono messi continuativamente all'interno di queste azioni. Chiaramente in questo caso, dato che c'è una dispersione in più aziende, si può andare a selezionare ogni mese, ogni 3 mesi, mettiamo ogni trimestre alcune azioni, a far crescere quelle, il trimestre dopo altre azioni e via discorrendo. Questo perché poi vedremo l'importanza di andare a investire non tutto in un solo momento, ma andare a investire continuativamente. Detto questo, vi lancio lo spunto per il prossimo video che andremo a fare, quello degli ETF. Noi qui abbiamo una grande diversificazione, abbiamo un portafoglio bilanciato, stabile ma anche di crescita, ma potremmo anche pensare a un ETF, perché è molto più semplice per non andare a creare e gestire un portafoglio come questo. Allora nel prossimo video cercheremo di capire quali possono essere degli ETF importanti per questo periodo storico con Trump, ma anche per il lungo periodo, perché magari andiamo a costruire qualcosa di più semplice rispetto a quello che abbiamo visto adesso. Ragazzi, io spero che vi sia piaciuto. Iscrivetevi al canale, fatemi i commenti che volete, scrivetemi che cosa volete vedere, cosa volete che analizzi. Io vi ringrazio e vi rimando al prossimo video. Ciao ragazzi!